Lorsque dans une ville, la mafia n'est plus une organisation unitaire mais se divise en de nombreux clans rivaux, lorsque ces clans se font la guerre et les homicides arrivent au nombre de 113 en une année, quand les enfants voient ces événements comme des preuves d'héroïsme qui déclenchent en eux des mécanismes d'émulation, ces enfants qui habitent les quartiers dénués de la banlieue, élèves de l'école buissonnière qui les imprègne de la culture de la rue, lorsqu'une loi progressiste abolit ou presque la prison pour les mineurs et légalise l'impunité jusqu'à 18 ans, les exposant à la manipulation de la part des organisations criminelles, cette même ville atteint rapidement le record d'enfants sauvages. Elle génère des baby killers. Cette ville, au pied de l'Etna, c'est Catania. La mia città, non la conosci la mia città, vieni con me, ti mostrerò quello che non hai visto mai, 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 mai. Catania compte 370 000 habitants, soit environ 0,6% de la population nationale, mais elle rassemble pratiquement 4% des enfants criminels, 11,5% des homicides, 17% des auteurs de vols violents. Il existe dans la ville une constellation de micro-bandes d'enfants qui vivent d'expédients. Leur père est peut-être en prison, leur mère est absente. Ils abandonnent l'école et sont exploités dans des travaux pénibles à 200 francs la semaine. La frustration liée à cette condition les amène à rechercher l'émotion de l'illégalité. En un an, à Catania, la police a arrêté 200 mineurs, dont 77 pour vol à main armée. Leur carrière commence comme un jeu par une succession d'épreuves de force. À 10-12 ans, les premiers vols de sac à main sur une mobilette. À 17 ans, un garçon peut déjà avoir été absorbé par une organisation criminelle et pour prouver son courage, commettre le premier homicide. S'il survit, à 23 ans, il est déjà un boss. Insomma, cercavamo sempre di organizzare qualcosa per guadagnare soldi, sempre illecitamente, ma non parlavamo mai di andare a lavorare, oppure ci pensavamo sempre che poi più in là diventeravamo, non lo so, un grande boss, che ne so. Quindi ti hanno mai proposto di entrare in un'organizzazione criminale? Certo. È una proposta che prima o poi viene fatta quasi a tutti. A volte uno si trova in una situazione un po' bisognosa, no? E allora va da qualche amico che conosci per chiedere aiuto. E poi può darsi che uno si fa coinvolgere, no? C'è il pericolo che tu in qualche tua iniziativa pesti i piedi a qualcuno e quindi che cosa succederebbe in questo caso? Sì, sempre capita. Cioè, almeno quasi sempre. No, non capita niente, viene avvertito solo che là tu non devi avvicinare, non devi toccare niente e basta. Restituire quello che hai preso, se l'hai preso, e basta. Cioè, però se tu sei stato avvertito e lo rifai, penso che qualcosa ti succederà, no? Cosa succede? Potrà essere bastonato, potrà essere ammazzato, potrà essere qualsiasi cosa. Dovesse essere necessario, saresti capace di uccidere? Sì. La première personne à estimer les taux de criminalité des enfants de Catania et à en dénoncer les causes a été le président du tribunal des mineurs, Giambattista Scida. Si parla molto di baby killers, è un fenomeno reale o è una montatura pubblicitaria? Il fenomeno tragicamente reale è quello dei ragazzi che sono rimasti e che restano uccisi, cosa della quale abbiamo prova piena in più casi. E sono rimasti uccisi nel corso di regolamenti dei conti tra gruppi criminali contrapposti. Taluno di costoro è caduto, atterrato dalle armi di agenti che, trovatisi sui luoghi, hanno dovuto intervenire sparando sopra di lui, nel mentre commetteva a sua volta un omicidio in quanto strumento di un gruppo criminale, un omicidio per mandato. Queste cose sono provate.
C'est l'histoire de Salvatore, tué au printemps dernier par la police après qu'il eut lui-même assassiné le client d'un barbier dans son magasin. Il avait 17 ans. Come si diventa baby killer? In una città come Catania salire i gradini della violenza può essere facile, perché si impara ad essere violenti così come si impara ad amare. Catania ha avuto dei baby killers e li ha avuti relativamente alle zone più emarginate, nelle quali il ragazzo facilmente è catturato dalla devianza. Io ne ho conosciuto, devo dire che il nuovo codice di procedura penale probabilmente incentiverà questo fenomeno, poiché la mafia comprende che può utilizzare ragazzi che non possono essere incriminati. Io ne ho conosciuto, ne ho avuti nel passato quando sono stata preside in una delle zone più difficili di Catania, e devo dire che questo ragazzo, che sicuramente non aveva trovato dentro la scuola precedentemente uno spazio di vita, di relazione positivo, tuttavia era un giovane che nell'ambito familiare poi manifestava una vita piena. Di questo ragazzo mi è rimasto un ricordo particolare, la tenerezza con la quale aiutava la madre a scendere dei gradini di casa e la rassicurava dicendole: stai tranquilla, farò io la spesa per tutti. Ma farò io la spesa era una frase emblematica. In verità il ragazzo non aveva denaro e certamente quel giorno sarebbe andato a rubare. Città è Piazza del Duomo, la mia città è il Castello Orsino, la mia città è la Villa Bellini, la mia città è l'Elefante, la mia città. Non la conosci la mia città? Vieni con me, ti mostrerò quello che non hai visto mai, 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 mai. Le 24 octobre 1989, le nouveau code pénal entre en vigueur. Il limite considérablement la criminalisation du mineur et vise au contraire à sa rééducation. Avant l'âge de 15 ans, l'enfant n'est pas condamnable. Entre 14 et 18 ans, pris en flagrant délit, il peut être, sur décision des agents, accompagné chez lui ou bien conduit dans un centre d'accueil du tribunal. Il ne sera conduit en prison que si le juge considère qu'il s'agit d'un sujet socialement dangereux ou s'il se trouve dans la condition de manipuler des preuves. Non incontra più il carcere, quindi con tutti i componenti negativi del carcere, iniziare chiaramente dai problemi di convivenza e di promiscuità. È anche vero che indubbiamente in certi contesti, come può essere anche il nostro, non ingresso in carcere del minorenne e la conseguente misura cautelare può comportare una certa libertà di movimento del minorenne stesso, in sé non gestibile. Quindi io credo che se è vero che non esiste più l'impatto col carcere, è anche vero che la possibilità che una legge che è nata per tutelare il minorenne possa essere strumentalizzata soprattutto da un certo tipo di criminalità che riesce a godere di impunità attraverso le azioni non punite per legge del minorenne stesso. Quindi il minorenne non entra più nella struttura carceraria, ma si può dire stranamente può essere uno strumento in mano alla malavita, un possibile strumento almeno, diciamo, con questo nuovo tipo di legge. La legge è avanzatissima, ce ne sono di questi casi soltanto in Canada, in India, se non mi sbaglio, quindi un tipo di legge particolare. Certo bisognerebbe ragguardarla a certi contesti sociali, a un certo tipo di allarme sociale che indubbiamente potrebbe crearsi.
L'enfant qui vient d'être arrêté attend 2 jours dans le centre d'accueil du tribunal, que le juge décide s'il doit procéder à l'investigation, auquel cas il sera conduit dans une communauté ou un foyer où il sera pris en charge. Une de ces institutions se trouve à Lineri, un quartier périphérique à risque de Catania, où les maisons ont été construites sans autorisation, sans un programme d'urbanisation. Une zone comme tant d'autres, contrôlée par la mafia, au point qu'en face de la communauté, la police a trouvé, dans un garage, des uniformes, des armes et des munitions volées. La communauté est située dans... Les pédagogues essayent de reproduire une vie familiale normale. L'enfant est libre de sortir, de choisir ses activités, mais ses habitudes changent. Sa vie devient organisée, il reçoit ce que les psychologues appellent un choc pédagogique. Alessandro, 16 ans, nous raconte son histoire. Il y a quelques mois, son père a été tué par la mafia. Siamo 5, 3 sorelle e 2 fratelli. Mia madre lavora da noi di servizio. Che lavoro facevi? Il carrozziere. Davano 30.000 alla settimana. Solamente. Senti, quindi hai iniziato a lavorare a che età? Verso 12 anni. E perché hai dovuto lavorare? Lavoravo prima con mio padre per insegnarmi un mestiere. Mio padre mi dava dei soldi e mi regalava 100.000 alla settimana. Come mai poi hai accettato di lavorare per 30? Perché siccome mio padre poi è morto, dovevo andare a lavorare per aiutare mia madre e i miei fratelli. Tu non hai mai fatto furti prima? Ho fatto qualche piccola cosa, per dire qualche macchina mi sono portato, qualche motorino, ma avevo cambiato testa, volevo andare a lavorare per aggiustarmi. Senti, mi hanno detto che tu eri un asso per aprire i serbatoi. Ce la faccio, ma non è che sono uno bravo, però ce la faccio. Mi vuoi spiegare come si fa? Si prende lo spaghettino e si mette dentro la serratura della macchina, o dello sportello o del quadro della macchina. Cos'è uno spaghettino? Lo spaghettino è un coltello Me lo fai vedere? di questo tipo e viene tagliato di qua, viene tagliato qua e poi anche viene fatto piccolo piccolo. Si entra dentro la serratura e si gira e mette a moto la macchina. E chi stanno accusando? Tutto aggravato di macchina. E la polizia come ti ha trattato quando ti ha preso? Mi hanno dato botte, mi hanno portato in una stanza piccola e mi hanno dato botte. A forza di rubare come va a finire? E in queste cose o prima o dopo o si arrestano oppure muoiono. Quali sono le difficoltà nel recupero di un minore? Senza dubbio le difficoltà più grosse sono quelle di fare i conti con una cultura ormai atavica che fa parte del loro contesto sociale e psicologico in cui sono cresciuti. Quindi scardinare certe mentalità è molto difficile proprio perché bisogna fare i conti con per esempio proprio l'esigenza di vincere a tutti i costi, l'immagine del numero uno da dover conservare, la legge del occhio per occhio, dente per dente. En plein centre de la ville, San Cristoforo est encore le quartier des jeux de hasard, des abattoirs clandestins, des usuriers de la mafia. Ces lieux se dégradent progressivement, complètement ignorés par l'administration, mais ils sont encore le point de repère pour de nombreux enfants. Guarda sto padre.
Notte, siamo poliziari sempre noi, sono polizia ma non giochiamo mai. Tu vieni a giocare qua? Sì, sempre. Tutti i giorni? Sì. Ma dove abiti? Al Librino. E perché vieni fino a qua? Perché io una volta stavo qui. Quanto tempo fa? 2 anni fa. À San Cristoforo, les habitants sont amenés à s'exiler dans les quartiers neufs de la banlieue. La banlieue et Catania, ce sont les villes satellites nées pendant le boom économique des années 70, lorsqu'on avait nommé Catania la Milan du Sud. Dans ces quartiers, la pauvreté, le manque d'instruction, le chômage qui frôle les 50% créent une uniformité sociale angoissante. Villaggio tu smetti il pigno, tutti luoghi che hanno un volto solo, han costruito case, le han chiamate popolari, han costruito case che sembrano alveari. Qui sopra siamo dimenticati da tutti, non c'è una guardia di notte che gira, si possono portare i bambini, le macchine, e se no c'è del qualcuno anche a noi altri ci portano dietro, perché non c'è nessuna ispezione che viene qui sopra. Ma perché io gioco a scino, come una bella vista, ma chiamo tutte belle cose, diamo un profumo sempre. Ne esce del buio da lavandino, da vasche e bagno, tutto posto. Sulle si entra perché non pulizziamo mai. Les égouts bouchés en se déversant dans les garages du sous-sol, qui eux aussi n'ont jamais été aménagés, ont pollué les réservoirs d'eau potable. Ouverts aux 4 vents, ces garages sont la cachette idéale pour les voitures volées que l'on démonte la nuit et revend aussitôt en pièces détachées. Han costruito chiese, niente asili né ospedali. Han costruito chiese, né asili né ospedali. La scuola ce la danno, ma ci bocciano i bambini. Non parlano italiano, perciò sono cretini, sono solo dei cretini. Questo quartiere inizialmente doveva nascere come un quartiere modello, cosiddetto piano di Trappeto Nord, dove doveva nascere tutta una serie di infrastrutture primarie e secondarie, tipo posta, farmacia, pronto soccorso, ludoteca, biblioteca, tutti questi servizi che servivano alla gente, quando essendo spostate molto in periferia della città, cosiddetta, qui ci troviamo in un quartiere di frontiera, quando non abbiamo nessun servizio, non abbiamo niente, cioè i bambini, non esiste neanche l'asilo nido. Le città possono essere delle madri cattive. I ragazzi di Catania nascono educabili come tutti gli altri, ma si trovano esposti, se sono ragazzi dei ceti svantaggiati e poveri di molteplici povertà, quella della famiglia e quella del quartiere, dell'insediamento. Si trovano esposti da un lato alla denutrizione pedagogica complessiva, alla mancanza di opportunità di socializzazione e dall'altro alla pressione forte di una congiuntura che segna molto dolorosamente la città, assoggetta ad una forte sofferenza nel senso di un'eccessiva, intollerabile frequenza del delitto impunito, e specialmente dell'omicidio e della rapina. Dans les quartiers dépourvus de tout, l'État n'intervient que par la répression policière. Cela provoque chez les habitants des réactions de complicité et de cohésion. Un vol est signalé, la police intervient. Sto aggiustando la bicicletta, ma arrivano quelli là, no, io sono sentito colpi di pistola, io ho scenduto e c'erano 10 macchine della questura, donc, poi hanno fatto un piano, l'ho preso, sto cercando di entrare il portone,
a Vaglia, in carabinieri, lo sono ammazzato a coppa. Ah no, poi quello Vaglia, no, poi c'erano un sacco di persone e ci saltano addosso. E lo sono massacrato di coppa. E i ladri sono riusciti a scappare? Ah? Sì, no, uno è scappato con i manetti. Così. Arrivano quello Vaglia, ah no. No, quella poliziotta, c'era una femmina poliziotta, ha preso la pistola e ci ha sparato a quella che è scappato e lo sono preso qua. La police a mis en place une stratégie d'urgence. 2 fois par semaine, un quartier est l'objet d'une opération spéciale coordonnée entre les corps de police, de la gendarmerie et la brigade des finances, qui implique des descentes, des fouilles et des contrôles dans des locaux suspects. Le plus souvent, ce sont les jeunes qui restent pris dans les mailles du filet. Siccome la quantità dei minori disadattati è di una certa consistenza, noi assistiamo rione per rione, quartiere per quartiere, ad un associazionismo spontaneo. Cioè questi minori che a 13 anni, 14 anni, 15 anni, insomma, hanno avuto nella strada già una buona palestra, va bene? Trovano facile forme di aggregazioni finalizzate alla consumazione di questi reati di cui tanto abbiamo parlato, indipendentemente da una organizzazione maggiore che li piloti o faccia il reclutamento. Quindi, per la maggior parte dei reati che sono furti, scippi, rapine, noi abbiamo, ad opera dei giovani, abbiamo questo associazionismo quasi di quartiere. Invece per le grandi rapine, per le gravi rapine dove si richiede una organizzazione, una logistica, allora lì il livello sale. Purtroppo se non si interviene in tempo per questi minori di una certa età, poi noi ci accorgiamo che dopo 5 anni, 6 anni ci troviamo il 14enne di oggi, lo troviamo il 20enne che ha fatto il salto di qualità e allora alza il tiro e si trova in un'organizzazione e così si spiega perché a 22 anni, a 23 anni si può far parte a giusto titolo di un'organizzazione criminale e avere già una posizione di rilievo perché praticamente alle spalle ci sono 6-7 anni di attività e quindi fanno esperienza, cioè non si diventa killer d'improvviso a 23 anni o caporassa a 25 anni, all'improvviso. Il y a 15 jours, les carabiniers ont arrêté un jeune de 15 ans à la sortie d'une bijouterie. Il avait sur lui 200 millions de livres, le tribut dû par le bijoutier au boss du quartier. La police n'a pu faire autre chose que de l'accompagner chez lui. Le clan mafioso qui embauche le plus de mineurs est celui de Salvatore Pilera, qui a dû reconstituer ses troupes après la guerre sanguinaire qui l'a opposé à Santa Paolo, le boss le plus puissant de Catania. Lorsqu'on dit mafia, on pense à la coupole, le gouvernement de Cosa Nostra, qui toutefois n'est plus impliqué que dans les activités de 3e degré, le recyclage d'argent sale. Mais il existe une série de petits clans locaux divisés par quartier, engagés dans les activités plus traditionnelles telles que les paris clandestins, l'extorsion, le trafic de drogue. Quelle définition peut-on donner aujourd'hui de la mafia? L'accezione così come oggi viene usata, come è stata concepita, è soltanto una convenzione che discende da quella che è la indicazione del nostro codice, 416 bis, mentre a mio avviso oggi, per esempio, perché ritengo che lei mi voglia chiedere di quello che avviene a Catania, non credo che si possa qui parlare veramente di associazione mafiosa, perché la mafia prevede e presuppone che vi sia un'organizzazione piramidale, quindi con un vertice e la eliminazione di qualcuno dei suoi partecipanti avviene solo perché, fra virgolette, si sgarra. Mentre a Catania noi assistiamo ad una eliminazione di cosche, quindi di più gang.
E allora io penserei ad una organizzazione, anzi a più organizzazioni che verosimilmente sono più pericolose per la società di quella che è la mafia, così come convenzionalmente viene descritta, in quanto si tratta di più associazioni criminali pericolosissime che agiscono e si combattono anche fra di loro. Una furtiva lagrima negli occhi suoi spuntò, quelle festose giovani invidiar sembrò. La drogue est en cause dans le nouvel ordre qui a resserré les maillons de la mafia autour de ses victimes. Pour en sortir, il faut se déraciner de sa rue, de son quartier. Sur les coteaux de l'Etna se trouve une communauté qui rassemble des consommateurs ainsi que des ex-dealers. Quelques-uns d'entre eux pourraient être l'objet de vengeances féroces. Lavoravo per un'associazione dove, partendo dalla mia città... Scusa, un'associazione di che tipo? Ma di tipo mafioso, per cui partivo dalla mia città, portavo, ogni viaggio era di 1 chilo, 2 kg di eroina per altre destinazioni, il mio guadagno era 4-5 milioni più 20-30 grammi di roba pura. Come sei stato contattato la prima volta da questa associazione? In pratica, spacciando per le vie del quartiere, sono arrivato ad uno che aveva molta fiducia in me, mi ha detto vorresti lavorare, guadagnare di più, avere della roba pura fra le mani. E così ho conosciuto, sempre conoscevo una persona sola, ecco, non conoscevo tutte le persone. Conoscevo 1 o 2 persone ed ero collegato a queste 2 persone e lavoravo per conto di questi. Des gains faciles, des doses assurées, c'est ainsi que l'on devient dealer à 15 ans. Le contrôle du marché de la drogue, sa diffusion auprès d'enfants toujours plus jeunes, est une des causes principales de leur implication dans les organisations de la mafia. La mafia engendre des enfants criminels par ses promesses. Elle les conditionne, les manipule, les éblouit. Mais il arrive aussi qu'elle engendre des criminels par contraste. Un enfant qui grandit dans les rues jusqu'à 8 ans, une mère folle, un père absent. Le collège, les fugues, la recherche de ses frères dispersés dans la province auprès d'institutions différentes, et puis un jour, il doit défendre sa sœur. Ho saputo che mia sorella praticamente c'è un uomo grande del quartiere di San Cristoforo, diciamo uno di questi boss, per così dire, approfittare di mia sorella. Vuoi dire un boss della malavita? Una persona della malavita, trafficante di droga, così. Questo qua approfittava e aveva all'epoca 15 anni, devo compiere. Piccolissimo. Sì. Questi 15 anni che e siccome nel nostro quartiere questa cosa dell'onore è fortemente sentita, a me non era sentita, non lo so adesso, era fortemente sentita, magari perché io mi sentivo in dovere di difendere mia sorella e di chiudere, diciamo, la bocca a quell'uomo, no? A quel vecchio che magari si vantava, ne approfittava e si vantava per giunto tutti nei bar, nei posti che frequentava. E quindi io a questo punto l'ho sentita questa cosa dentro di andare a difendere mia sorella, no? Anche se poi non ci sono andato io ad ucciderlo, ecco, prettamente, ecco. Ma è scaturita questa cosa da una discussione verbale. È scaturita questa cosa, addirittura lui a me mi aveva minacciato e quindi è stata l'occasione, ecco, magari di scaricare questa mia rabbia che avevo dentro. Eri armato? Io no, lui sì invece. E io in un conflitto a mano, diciamo, in uno scontro fisico ho avuto la meglio, gli ho tolto la pistola e l'ho sparato, per un momento di nervi, diciamo che questo è l'episodio più cruento della mia vita, no? più grave. Pendant 2 ans, Nicolas est rongé par les remords. Finalement, il se livre à la police qui rouvre le dossier. Son procès se termine avec un non-lieu.
Guidé par un fort désir intérieur de réunir sa famille, Nicolas retrouve sa mère et la prend en charge, ainsi que ses 2 petits frères, et il assume à l'âge de 18 ans le rôle de chef de famille. Comme un être qui souffre, une ville dominée par le crime en arrive à produire aussi de formidables énergies positives. À Catagne, une onde de réaction se soulève. Des femmes rédigent un projet pour protéger l'enfant dès sa naissance et le conseil communal est obligé de l'approuver. Dans les écoles, les enseignants se remettent en question. Les parents forment des associations, les banlieues génèrent des comités de quartier et les foyers se multiplient. Une course contre le temps s'est annoncée. Catagne saura-t-elle tirer parti d'une loi progressiste en créant les structures nécessaires à son application? Une idée fixe a désormais germé dans les consciences des Cataniers. On peut justifier un meurtre, mais personne n'a le droit de priver un être de l'innocence de son enfance. La mia città, non la conosci la mia città, vieni con me, ti mostrerò quello che non hai visto mai.